Noi. Noi siamo le nostre parole, i nostri silenzi, le emozioni che vivono dentro che ci portano fuori e ci trasportano come il vento tiepido in una brezza d'estate al tramonto. Ci potranno rinchiudere, picchiare, uccidere, ma non potranno rubarci il sogno. Questo non potrà finire finché nella nostra mente e nel cuore lo potremo sentire. Non aspettare, non lasciarti andare. Vivi il tuo tempo senza far rumore, nei tuoi piccoli passi, nei momenti di dolore. Noi non ci fermeremo, andremo avanti, anche quando i problemi saranno tanti e sembreranno così grossi, come immensi massi, impossibili da spostare, come montagne impervie da non poter scalare. La forza che ho visto fa tremare i polsi, i brividi addosso e la pelle d'oca a denti stretti, in quei versi ancora non letti perché chiusi nella nostra memoria. Chiedimi ancora se esiste l'amore. Chiedimi ancora se esiste la vita. E ti dirò sì in un momento, quando anche la ragione sembra essere partita. Ti dirò di sì. Sogna comunque. Sogna, ma non lasciarlo solo. Contro questo mondo, non lasciarlo andare. Sogna fino in fondo e se poi un giorno diventerà reale, sorrideremo insieme e ci sarà un nuovo sogno per ricominciare.